Tutte e due Parte il cross, è teso il capo in testa Coulibaly, replica Rete Rete, Coulibaly Napoli in vantaggio Non grandissime marcature in mezzo all'area Devo dirti Dimostrando grande professionalità E in questi anni comunque molto migliorato Mertens penetra tutto regolare Mertens tutto solo, Mertens e le fitte Fa fari tanto a Russano e poi sbaglia Mertens è andato a vuoto Gonzalo, Mertens e prova al tiro a giro Polo, che giocata All'esterno, applausi Il gioiello di Mertens Stavolta sfortunato Ilicic, attenzione, Kalinic si sta inserendo Ilicic, gran tiratore, prova al tiro Reina Ecco il primo squillo con un pallone molto velenoso Che ha preso anche una strana traiettoria Ad effetto, andava verso l'angolino Settato però è il passaggio per lui Insigne, buono controllo, giro a tiro Ancora lì, prova al tiro a giro Per lui neanche il pallone Fermato da Gelinski, senza fallo Mertens apre tutto, Insigne, tutto solo Insigne, Rete Non sbaglia Lorenzo il magnifico 2-0 Napoli Adesso reclamano i giocatori della Fiorentina Probabilmente reclamano Il pallone perso da Cristoforo Ma secondo me è un intervento netto Sono stati anzi eccezionali nel recuperare palla Sbaglia Amsic, attenzione Kalinic, prova subito il tiro Mezzo pallonetto Calibrato male Il Insigne Dribbling è secco Penetra Zona tiro Prova il destro secco Non si cambierà qualcosa Intanto attenzione a calcio d'angolo Parte il cross Pallone deviato Rimane in zona pericolosa per la Fiorentina Si gira insigne, attenzione E c'è il gol di Mertens Guizzo Sopre lui Mertens Per il 3-0 Sembrava aver neutralizzato La situazione totta russano Ma alla fine Guizzo velenoso di Mertens 3-0 3 su di lui Valla andare in velocità Grande progressione Cross arretrato Grande idea E c'è il gol Ilicic 3-1 Grande Cercherà uno scambio Bernardeschi Zona tiro Prova la botta lui Trova la porta Ma non era male Fantastico Mertens Numero di Mertens Allarga Amsic Miracolo Mertens Rete E solo 4 Ancora lui 27 il campionato 33 stagione Eccezionale Mertens Dopo Miracolo di Tata Sano su Amsic Ma è la preparazione Sandro Tunnella Gonzalo Ilicic Si infila Vecino Ilicic Vuole liberare il sinistro Ecco il tiro Deviazione Raina Come un gattone Mertens Cagliacone Posizione regolare Cagliacone Frenata Dribbling secco Tata Rusanu Si oppone Anche sulla linea Dei centrocampisti Regolare Babacar Era rimasto dietro Husay Babacar Tutto solo Destro Raina Ero Sano su Grazie a tutti.